Due fratelli, Eteocle e Polinice, l'ultimo incontro, incrociano le spade e si uccidono. Che nessuno pianga a Polinice, lo dice la legge, e la legge è violenta, ha colpito Antigone nel suo dolore. Nessuno lo pianga, pestava sangue e sua moglie. Si scrocchiava le dita nei momenti più intensi dei film. Io non lo piango, a scuola prendeva sempre dieci. Però aveva fegato. Brindiamo! Però lui non avrebbe brindato, lui non avrebbe pianto per nessuno. Oppure piangiamolo e gli facciamo un funerale come quello del clan Spada a Roma. E poi facciamo venire tutti i cori dalla Grecia e facciamo una gara di cori a quello che lo piange di più, a quello che lo sa piangere meglio. Libertà l'ho vista, dormire nei campi coltivati, a cielo ed enà, a cielo ed amò, protetta da un filo spinà. Antigone chiede alla sorella Ismene, vuoi darmi tu una mano a seppellire nostro fratello Polinice, che ha lo stesso diritto di essere sepolto come nostro fratello Eteocle? Ma Antigone, siamo noi due sole, porsi squilibrate mete, è assurdo, totalmente! Antigone, che forza, che guerriera! Antigone! Antigone! La guardia ritorna e stavolta a suo fianco c'è la colpevole, è Antigone! E porta con sé i biscotti Polinice, preparati con farina integrale e semi di lino, sono un alimento sano e gustoso. Quanto vorrei essere Antigone? Lo puoi fare, chiedi alla regista, magari per maggio ce la farai. Insomma, a un certo punto, Tiresi dice, non me ne frega niente, uccidi che ti pare, non è mio interesse, ma ti chiedo solo una cosa, solo una cosa, e fai una legge contro la uomotransfobia, cavolo! Contro le persone che maltrattano gli omosessuali, i gay, le lesbiche, i transessuali, i transgendere! E il violatore è tu! Eres tu! Dove sei? Dove sei? Vieni fuori, uccidimi! Io non ho paura di morire! Tu lo sai! Che anche i più coraggiosi Hanno paura Quando la morte Si avvicina Antigone era l'ultima luce di questa casa! Sarai io, Antigone! Sono io, Antigone! Ho detto che sono io, Antigone! L'ansia! Ti blocca l'ansia! Non è l'ansia! E cos'è? E' odio! Sì! Il pio è il pio! Si è il pio! Si è il pio! E' odio! Non è l'ansia! Non è l'ansia! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.